Pazzoni! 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 Ti piace la figa? Oggi siamo sponsorizzati da Slingshot Giorgella, non mi dà una lira Giorgella, staccare il lesso Pazzoni! Pazzoni! Pazzoni, ti piace la figa? Pazzoni! Oggi non ho la mutanda, l'ho dimenticata Vediamo se ci facciamo male Pazzoni! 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 30, 30.. La location è pronta in tre minuti in tre minuti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.